il tempo quanto è brutto il tempo passa e non te ne accorgi lo osservi e ti rendi conto di quanto sia importante voi chiamate una follia pazzia fantasia eppure mi ritrovo qua sullo stesso punto e sapete la cosa bella ma è che questa è la mia quattrocentesima volta eppure questa volta non ero da solo ricordo di aver chiamato il mio amico ero disperato ma non da solo da polzut e svevai sondmei polcici gadov e shuffat e stricocci e scribiat e guudiat e na solunce blestiat no ma Grazie a tutti. E poi la guida dopo la tempesta. Il silenzio e l'attesa. Ma adesso basta sognare. Arrivederci fantasia. Al prossimo sogno. Davo Succa. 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 Grazie a tutti.